Un gueto, un gueto! Supra acqua e supra vento, e supra topo le mani. Ma che voce strana! Chi sarà? C'è un gueto, chi sarà la strega dell'osia della pezzatura? Oh, tu! Ma mi sei proprio sicura? Pensavo che le streghe fossero tutte magrissime, alte o basse, ma magrissime, con i capelli sottili e la voce a putta. Ma tu sembri diversa! Io sono la strega Missa, e tu come ti chiami? Io sono Fett, la creatura più piccola del bosco. Ciao Fett! Oh, ma Maria! Da qui ho quasi le vertigini! Non temere, non cadrai, ti assicuro? Dimmi un po', ma perché ti considerano una strega? Le streghe si riconoscono dai guanti, dalle parrucche e dalle pupille che cambiano colore, elegante signore calve, con le narici un po' più grandi del normale, e gli attiti aguzzi e ricurvi! Eh sì, io sono diversa! E beh, in fondo, anch'io sono diversa da tutti noi! Ciao, quanto lavoro! Che lavoro fai, streghetta? Sono una professoressa di limita! Fantastico! Deve essere molto divertente! Divertente, ma impegnativo! Bisogna lottare ogni giorno a tutti i pregiudizi di tanti, ma tutto l'amico! Sai, Felix! Un giorno vorrei tanto fondare una scuola di scuola mia nell'ossi della grande pezza, per insegnare a tutte le cartole del bosco tutto quello che ho imparato! Sì! Che bella idea! E poi, ecco lui che non mi lascia più! Una strega! Le streghe! Le streghe hanno la bobba e un poro sul mento, e poi hanno gli occhi rossi e un gatto nero sulle spalle, e non vanno mai a piedi, ma volano! A cavallo di una scopa! Ma che pregiudizi che hai, Fred? Ma pensi che le streghe sono tutte e brutte cattive? Riprendi! Sono i grandi che raccontano ai bambini! Sogno come sapere a presentare, ma anche a tutte le fracce! Felix, provate a riuscire, è una parola di un tema! E per favore, farlo capire anche ai miei amici! Ricorda, non so se lo invento solo quando non muovo, per sentire altri nomi! Sono una professoressa diva! Perdo, non mi ha messo accarezzato questo pensiero! Sono davvero stupido! Mi perdonerai, in qualche modo! Sei tranquillo! E' acqua passata! A proposito di acqua, ho un po' di sede! Acqua lontana, acqua vicina, la sede sta vicina! Vieni qui dal lato ponte, ti si trova sotto il ponte! Il ponte è vicino, risiede ogni pochino! Wow! Ok! Adesso siamo tutti pronti e forti! E partiamo all'avventura! Fai attenzione, Felix! Avvenderai tutte cose e scopri anche molti misteri! Buon viaggio e ricorda! Quello che ti ho detto, non vale solo per oggi, ma è una lezione di vita! Ti doverà crescere bene e stare bene sia dentro che fuori! Non aver paura di ciò che è diverso, perché la diversità si rende spiegale! Applausi! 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 Applausi!